Siccome sono abbastanza dura con me stessa per quanto riguarda questi video di lettura delle poesie, ho visto che quello là che si è tagliato, non so perché, però ci voleva anche un'inquadratura proprio a tutto tondo nel viso. Rileggo un attimo. Chiaramente io cosa penso quando leggo le poesie, perché si è oscura. Cosa penso quando leggo le poesie? Cambia ogni volta. Cambia ogni volta. Hai delle visioni, chi ha una vita pubblica lo sa, non è mai una stessa lettura, una lettura delle visioni, sentendo di te abitarti, no? Attraversarti. Non so perché si oscura questo video, un attimo solo. La luminosità va bene, non so che cosa abbia allo schermo. Ok, voglio un attimo rileggere le poesie che ho letto all'inizio, perché non ero a tutto tondo con la telecamera, non mi piaceva senza telecamera così. Ho troppo di vino. Mi manchi. Lo so che tu hai matto quando leggo le poesie, è una cosa che ti eccita tantissimo, lo so. Ma se non fosse per me, per te, guarda che io tra te e me mi scambio. Io non è che andrei avanti, lo so che a te piace tantissimo questa cosa, lo so. Tu la vedi come un'arma, però guarda, è dura perché capisci quante umiliazioni passo queste ragazzine piccoline, cioè umiliazioni continue, perché adesso io sto facendo della poesia uno strumento collettivo proprio in tutti i campi, quindi comunque io sono una poeta e adesso mi sto un attimo adeguando alla contemporaneità. È una cosa nuova, sì, diciamo che nei termini letterari è una cosa nuova vedere una poeta così glamour, però è una cosa anche che ci si aspetta al giorno d'oggi, perché viviamo nel mondo, insomma la poesia è un atto pubblico, quindi sì, ci sta. La telecamera è un tantino storta, vabbè. Sempre da tutti i giorni un incantesimo. Già le ho lette e le rileggo perché mi piacciono. Sono quelle che hai scritto tu per me. Mi sono abituato a versare la mia anima per te, a trascinarmi nella culla delle tue assenze, che sono le presenze di te. Questa culla delle assenze mi coccola e mi fa sentire più tuo. Eppure so che in questi mesi hai perso la mia tenerezza, la mia timidezza, ed ora che brilli come una star so che sei una donna. Ma non ho modi di conquistarti, non posso invitarti a cena, non posso farti salire in macchina con me, non posso cercare di farmi capire nella mia lingua, ho le mani legate, ma voglio trasformare la mia vita, ho deciso di trasformare la mia vita, perché vederti apparire un giorno, vederti apparire nella culla delle tue assenze, strapparmi a questa pena, è l'unico modo che ho per essere un uomo libero. Mastico diversi modi di vederti apparire, primo tra tutti nella tua vestaglia di raso alle porte della mia camera da letto, mentre ti metti il rossetto in macchina e ti apro la portiera. Ti vedo poggiare il piede a terra nei tacchi alti e sfilo con gli occhi le tue gambe dai piedi alla vagina. Ma non ti dico niente, perché sono perverso e prego di vederti apparire ancora. Ti vedo apparire a casa tua mentre salvo le tue scale e so che è l'unico modo che ho per respirare. Penso a tanti modi che hai di apparire. Appari di fianco a me quando prendo l'aereo e sto per tornare a casa e ti vedo aspettarmi che hai preparato la cena. Ma io sono malato e voglio mangiare solo te, quindi faccio finta di non essere malato, di non volere ossessivamente il tuo corpo. E piano piano mi trasformo in un uomo normale, che ha una moglie normale, che fa l'amore in modo normale. Quindi prima ceniamo, ma penso ai tuoi seni. Penso a ciò che provo nell'abbandonarmi a te. Penso che morire dentro di te è l'unica cosa che dà senso alla mia vita. Poggiarti alla finestra, penetrarti mentre ti tocco le gambe e ti fai baciare il collo mentre chiudi gli occhi. Vivo solo per i tuoi orgasmi, ma devo fingere di non essere malato mentre i colleghi mi guardano, gli altri mi guardano, mi parlano in questa culla della mia vita delle ore senza di te, nell'attesa di essere con te. Le ore senza di te sono un'agonia, mentre le ore con i tuoi orgasmi sono il piacere. E non posso dire a nessuno che vivo per il tuo piacere. Faccio finta di non essere malato. Il venerdì per me è come gli altri giorni. Il mio piacere consiste nel sentire il tuo corpo nel mio, il tuo innamoramento nel mio. E so per certo che prima o poi cadrai. Cadrai di fianco a me
nei nostri aerei. Cadrai mentre ti tengo la mano. Cadrai mentre mi faccio la doccia, mi tocco i capelli pensando ai tuoi, sparsi sul mio cuscino, tutti i giorni normali senza di te, tutti i giorni invivibili. Mi sostiene il sogno del tuo profumo, prendi le forme del mio desiderio ogni volta, ogni anno. Disperato e fragile è questo amore, ma così forte da muovere il mondo. Prendi le forme di ogni musica che ascolto, tutte le forme sono le tue forme, sono dappertutto dentro di me. Chiedo solo di potermi abbandonare in te, di poterti tornare dentro sempre. Ti voglio bianca come il latte e perlacea come il tuo abito da sposa. Riesco a pretenderti anche senza musica, tra le pareti di questa casa che senza di te sono una tana. E voglio somigliarti per darti tutti i miei oggetti, tutte le cose che tocchi e possiedi verranno da me. E ti voglio nera, accolta di pizzo, prima di vederti arrivare nel mio letto, per poi abbracciarti e respirare dandoti tutto quello che ho. La mia perversione più grande è non conservarmi niente di ciò che è mio. Tutto deve essere tuo. Ogni minimo oggetto che ti appartiene deve venire da me. Guardo le mie mani quando sono solo e mi imbarazzano. Queste dita, se non sono sul tuo corpo, non hanno senso. I tuoi oggetti in questa casa, segni che sei vera, e non solo una presenza del mio passato. Questa casa vive con te. Tutti i tuoi oggetti mi attraversano, mi fanno ricordare i tuoi respiri quando ti bacio il collo. Tutto ti chiama quando non sei qui con me, ti muovi nell'abito che preferisco, quello marrone a fiori. Oddio. Ah no, è la luce. Ho detto che cos'è. Quello marrone a fiori. La luce della cucina, non avevo capito che c'era la luce nella cucina. Quello marrone a fiori. E ti colgo come qualcosa di non scoperto. Sei la terra in cui voglio morire e in cui voglio far nascere i miei figli. Questo abito marrone che ho nelle mie mani e lo bacio e lo stringo al tuo sapore. E lo metti da incinta col pancione e giri per casa e ti guardo da lontano senza lasciare che tu mi veda. In quella pancia ora c'è tutto di me. Mi resta qualcosa per amare il mio frutto. Mi restano gli anni che ho da dedicargli, le gioie e le lacrime. E già riconosco che voglio vivere per lui. Questo abito marrone che ho per le mani e stringo quando non ci sei è uno dei ricordi più belli di noi, della gravidanza, delle feste passate insieme. Tu sul divano semplice e selvaggia, sconosciuta a te stessa, innamorata di me. Da quando sei qui, questa casa è diventata il regno dei miei desideri. Le pareti hanno il profumo dei tuoi capelli, le porte sono le tue articolazioni, le maniglie e i legamenti. Non so se vivo nei prolungamenti del tuo sogno o del mio. So che sei buona con me e che mi ami. So che tutte le mie parole per te possono essere spese male. Per questo preferisco i baci, preferisco la saliva. Il sapore della tua saliva è quello per cui vivo, intensamente, gelosamente. Accendo le luci e ogni luce mi sembra provenire dai tuoi occhi luminosi. Accendo i fornelli per cucinare e mi sembra che ciò che mangio abbia il sapore della tua pelle. Quando ti afferro per averti sul tavolo e tutte le albe, ogni mio volo si annulla tutto, resti solo tu col sapore della tua saliva. Questo letto è il tuo regno, sono geloso delle cose mie che appartengono a te. E tutti i miei spazi sono i tuoi. Ogni volta che torno in questo letto penso a te, sento te, so di non esistere più solo. E tutte le finestre di questa casa hanno il tuo volto. Stringimi a te, sono il tuo schiavo e tu sei la mia creatura, il mio miele immenso, sconfinato, oltre tutto ciò che mai avrei potuto immaginare. Grazie che hai scritto queste poesie per me attraverso di me. Ti amo tanto, tanto tantissimo, tanto, veramente tanto. Non vedo l'ora di vederti, fai qualcosa.